Dal primo libro dei distici di Catone. Se Dio è spirito, come i carmi dicono, tu devi innanzitutto adorarlo con mente pura. Veglia sempre il più possibile e non essere troppo dedito al sonno. Il riposo prolungato infatti alimenta i vizi. Ritengo che la prima virtù sia tenere a freno la lingua. È simile a un Dio che sa tacere al momento giusto. Non essere mai in contraddizione con te stesso. Chi non è d'accordo con se stesso non può esserlo con gli altri. Se osservi la vita degli uomini e il loro comportamento quando incolpano altri, capisci che nessuno vive senza commettere colpe. Lascia tutte le cose che ti nuociono, per quanto ti siano care. A tempo debito devi anteporre le cose utili alle ricchezze. Mostrati indulgente o severo a seconda delle circostanze. Il saggio adatta i suoi comportamenti ai tempi senza temere di essere accusato. Non credere ai lamenti della moglie nei confronti della servitù. Spesso infatti la donna odia quello che il marito ama. Quando dai un consiglio a qualcuno che non vuole accettarlo, se quella persona ti sta a cuore non desistere dal tuo tentativo. Non contendere a parole con i chiacchieroni. La parola è data a tutti, la saggezza dell'animo a pochi. Ama gli altri in modo da essere il miglior amico di te stesso. Sii buono con i buoni per evitare qualsiasi male. Fuggi le maldicenze, per non essere considerato un loro fomentatore. A nessuno nuoce aver taciuto, nuoce aver parlato. Non promettere ad altri una cosa che ti è stata promessa come certa. È raro che vengano mantenute le promesse, perché molti parlano soltanto. Quando qualcuno ti loda, ricordati di essere giudice di te stesso. Non credere di più al giudizio degli altri che al tuo. Ricordati di raccontare a molti i favori che hai ricevuto, e taci su quelli che tu hai fatto agli altri. Quando sarai vecchio e passerai in rassegna la vita vissuta, fai in modo che ti siano di aiuto le cose che hai compiuto da giovane. Non ti preoccupare se qualcuno parla a bassa voce. Chi si sente colpevole, pensa che si parli sempre di lui. Quando sei felice, stai attento agli eventi avversi. Non sempre le cose terminano come sono iniziate. Poiché ci è stata data una vita incerta e di breve durata, non devi sperare nella morte degli altri. Quando un amico povero ti dà un piccolo regalo, accettalo con gioia e ricordati di ringraziarlo ampiamente. Poiché la natura ti ha creato nudo, ricordati di portare pazientemente il peso della povertà. Non temere la fine della vita. Chi teme la morte perde la gioia di vivere. Se nessun amico ti ricambia per il bene fatto, non incolpare Dio, ma punisci te stesso. Affinché non ti manchi nulla, usa con parsimonia le cose acquisite. Per conservare quello che possiedi, immagina sempre di non averlo. Non promettere mai due volte quello che puoi prestare. Non mostrarti vanitoso quando invece vorresti apparire buono. Con chi finge con le parole e nel suo cuore non è un amico fidato, comportati nello stesso modo. Così una furberia è ingannata da un'altra. Non farti attrarre dalle parole eccessivamente lusinghiere degli uomini. La zampogna suona dolcemente mentre l'uccellatore intrappola l'uccello. Quando avrai figli, se non hai ricchezze, insegna loro un mestiere affinché, pur se poveri, possano difendere la loro vita. Giudica prezioso quello che vale poco, e di nessun conto quello che è prezioso.
solo così nessuno ti considererà avido o avaro. Non fare le stesse cose per le quali condanni un altro. È vergognoso per un censore essere redarguito per la stessa colpa. Chiedi ciò che è giusto o ciò che sembra onesto. È da stolti infatti chiedere quello che per legge può essere negato. Non preferire chi non conosci a chi conosci. Si può dare un giudizio su ciò che si conosce, mentre ciò che non si conosce è soggetto al caso. Poiché la vita è incerta e piena di pericoli, considera ogni giorno di lavoro utile per il tuo guadagno. Pur potendo vincere, lascia vincere talvolta il tuo amico. La compiacenza rinsalda i dolci legami dell'amicizia. Non esitare a fare piccoli sacrifici per ottenere cose più grandi. Attraverso le piccole cose si guadagna l'affetto. Evita di far sorgere una lite con chi ti è legato da amicizia. L'ira genera odio, la concordia nutre l'amore. Quando sarai adirato per gli errori dei servi, ti devi controllare affinché tu possa perdonarli. Talvolta lascia vincere quello che potresti superare. La pazienza infatti resta sempre la prima delle virtù. Cerca di conservare quello che hai guadagnato con il lavoro. Quando il lavoro viene meno, cresce la povertà umana. Sii generoso nella sorte favorevole con conoscenti e amici, ti saranno sempre vicini. Dal secondo libro dei Distici di Catone. Se puoi, aiuta anche chi non conosci. È meglio acquistare amici facendo del bene piuttosto che dominando. Non interessarti dei segreti degli dèi e di cosa ci sia in cielo. Poiché sei mortale, occupati di cose relative ai mortali. Abbandona il timore della morte. È da stolti perdere i piaceri della vita per paura della morte. Quando sei adirato, non discutere di un argomento incerto. La collera impedisce di discernere il vero. Spendi prontamente secondo l'esigenza del momento. Occorre sacrificare qualcosa quando il tempo o gli avvenimenti lo richiedono. Evita ciò che eccede la misura, ricordati di accontentarti di poco. È più sicura la nave trasportata da una corrente moderata. Ricordati di nascondere ai tuoi compagni quello di cui ti vergogni, affinché molti non ti incolpino di ciò che a te solo dispiace. Non credere che gli uomini malvagi possano trarre guadagno dai loro peccati. Le colpe restano nascoste per molti anni, ma a tempo debito si manifestano. Non disprezzare le forze di un corpo minuto. È forte con l'ingegno colui al quale la natura ha negato il vigore. Cedi temporaneamente a colui al quale sai di non essere pari. Spesso il vincitore è superato dal vinto. Evita di discutere con un amico. Una piccola controversia diventa talvolta una grande lite. Non ricorrere a sortilegi per conoscere la volontà degli dèi. Loro non ti consultano per decidere la tua sorte. Ricordati di evitare, con grande intelligenza, l'invidia, la quale, anche se non ti danneggia, è tuttavia fastidiosa da sopportare. Sopporta con coraggio una condanna ingiusta. Nessuno gode a lungo se vince a motivo di un giudice disonesto. Non ricordare gli insulti di una precedente lite. È del malvagio far sopravvivere il rancore. Non essere pronto a lodarti o a biasimarti. Questo lo fanno gli stolti pieni di vanagloria. Impiega con parsimonia i tuoi guadagni.
Quando ci sono molte spese, si perde in fretta quanto si è risparmiato in molto tempo. Fai lo stupido quando il momento o le situazioni lo richiedono. Fingersi stupidi al momento opportuno è somma saggezza. Fuggi la prodigalità, e allo stesso tempo ricordati di evitare l'avarizia. Entrambe infatti nuociono alla reputazione. Non credere sempre alle cose che ti vengono raccontate. Bisogna fidarsi poco di quelli che parlano molto. Non scusare gli errori fatti per aver bevuto troppo. Non è del vino la colpa, ma di chi l'ha bevuto. Confida i tuoi pensieri segreti a un amico discreto. Affida la cura del corpo a un medico fidato. Non ti indignare per i successi di chi non li merita. La fortuna asseconda i malvagi per poterli poi punire. Cerca di prevedere le cose che possono ferirti. Quanto previsto in anticipo ferisce di meno. Nelle avversità non perdere il coraggio e non abbandonare la speranza. Solo la speranza non abbandona l'uomo nemmeno in punto di morte. Non lasciarti mai sfuggire quello che sai che potrà tornarti utile. L'occasione ha i capelli lunghi davanti, ma è calva dietro. Considera ciò che accade e prevedi quello che è imminente. Imita quel Dio che guarda in entrambe le direzioni. Per diventare più forte e stare bene, talvolta devi essere parsimonioso. Poco si deve concedere ai piaceri, molto alla salute. Non essere l'unico a disprezzare l'opinione comune. Non piacerai a nessuno se disprezzi tutti. Preoccupati soprattutto della cura della tua salute, che è il primo di ogni bene. Non incolpare le stagioni quando sei tu la causa dei tuoi dolori. Non credere ai sogni. La mente umana, infatti, quello che desidera, quando è sveglia lo spera, nel sonno lo vede realizzato.